Siamo noi! Sì! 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 Vabbè! Vabbè! Invece! L'avete visto tutta la squadra di Dubai eh? Ma siamo noi! I campioni dell'Europa siamo noi! Siamo noi! Siamo noi! C'è da feri! C'è da feri da lì! Meglia! Hotel Flore! Pettola! 5 stelle! Come cazzo ti porto Tonio? Un dosi a te non mi si portava troppo! Quando mi costa! Come ne debba nulla eh!